L'amministrazione comunale di Cavallino Treporti ha promosso anche quest'anno un programma di iniziative dedicate alla sicurezza e alla tutela della salute, coinvolgendo residenti, turisti, istituzioni e operatori del soccorso. La prevenzione è importantissima con momenti come quelli che in questi giorni stiamo facendo con Vela e con la Federazione Nuoto. Abbiamo fatto anche come comune dei corsi nei chioschi, nelle piazze nel corso degli anni e questo ci dà la sicurezza di essere in un posto in cui si punta alla prevenzione ed è di fondamentale importanza sia per i residenti che per i nostri ospiti. Il primo appuntamento, Bandiera Blu al mare in sicurezza, è stato realizzato sull'arenile del camping Mediterraneo, con Turismo SRL Vela, nell'ambito delle attività sostenute da FEE Italia e ha coinvolto la Federazione Italiana Nuoto, gli assistenti bagnanti, la Guardia Costiera e Asso Camping. Attraverso dimostrazioni pratiche di salvataggio in mare, primo soccorso e disostruzione pediatrica, il pubblico ha potuto conoscere da vicino le tecniche utilizzate dai soccorritori e comprendere quanto la tempestività e la preparazione possano fare la differenza. La sicurezza in spiaggia è un sistema testato ormai da decenni. I campeggi, che sono i maggiori concessionari delle spiagge di Cavallino Treporti, assieme alle società di salvamento, in collaborazione con la Capitaneria di Porto e l'amministrazione comunale, garantiscono alle decine di migliaia di ospiti la sicurezza sulla spiaggia. È un tratto di costa sicuro, è un tratto di costa su cui c'è una valutazione del rischio, c'è una grossa attenzione per quanto riguarda il discorso sicurezza ed è soprattutto un tratto di costa in cui c'è una riconosciuta professionalità in materia di soccorso e prevenzione in mare. Il litorale di Cavallino Treporti è particolarmente sicuro e questo ci viene detto dai dati oggettivi, statistici, però ovviamente è anche la sicurezza come percezione che per noi è un valore importante ed è su questo che puntiamo, oltre che sulla realtà dei fatti. Il calendario di eventi è poi proseguito con la festa d'estate, promossa insieme alla Proloco di Cavallino Treporti, all'ULS 4 Veneto Orientale e agli Amici del Paviner. Una manifestazione che ha riunito in piazza le forze dell'ordine e i vari attori del servizio di soccorso ed emergenza, offrendo ai partecipanti, oltre a dimostrazioni di primo soccorso, anche attività di prevenzione.